Imbriani Fulvio, di nobile famiglia, accusato di voler riorganizzare le fila disperse della setta dei fratelli sublimi. Sveglia Imbriani Fulvio, è libero, è libero. Perché venite a riprendermi? Tito mio ha perso la fede, non chiedermi quello che voglio, so soltanto quello che non voglio più. Addio ragazzi, questa è l'ultima volta che vivi qui, io prendo da un'altra parte. Vorrei credere a tutto quello in cui non riesco a credere più. Vi corriamo di a trafaville che sono soltanto cibi. Non riesco che a vivere così, in questo mondo dove tutti sembra che dormano e soltanto noi siamo svegliati. Voglio saldarti, Fulvio. Io, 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 io. Ci sono i caloni. Traditore! Hai voluto a mettermi alla prova! Se in me ci sarà un mondo diverso, pacifico e felice. Che penserà di queste cose?